Poesie e aforismi Che differenza c'è fra il consenso e il rifiuto? Che differenza c'è fra il bello e il brutto? Dovrei anch'io temere ciò che gli altri temono? Che follia senza fine! Tutti sono gioiosi e eccitati come a un banchetto sacrificale o nel salire a una terrazza in primavera. Io solo sono inerte e non do alcun segno, come un neonato che non sorride ancora. Perduto, come chi non ha una casa a cui ritornare. Tutti hanno più di quanto occorre loro, io solo sembro non avere nulla. La mia è la mente di un idiota, caotica e vuota. Tutti sono chiari e intelligenti, io solo sono oscuro e confuso. Tutti sono acuti e capaci di sottili distinzioni. Io solo sono ottuso e caotico, senza forma, come l'oceano, inafferrabile, come il vento errande. Tutti seguono i solchi tracciati, io solo sono ostinato e villano. Io solo sono diverso dagli altri, perché, oh caro, il nutrimento della madre. Tutti seguono i solchi tracciati, io solo sono i solchi tracciati.